Partita che si presentava per noi insidiosa, in quanto, come avevo già detto, una squadra che noi conosciamo sulla carta e sappiamo che viene da un ottimo campionato di C-Silver, e come Neopro Mausa era stata prima con noi fino a una giornata fa, per cui vuol dire che c'erano contenuti, e hanno confermato nei primi 2 quarti che questi contenuti ci sono. Gli mancava Daniello, che è un giocatore ovviamente importante per questa squadra qui. Partita che noi abbiamo rispettato molto, abbiamo cercato di lavorare forte difensivamente al rientro dall'intervallo, perché abbiamo fatto bene il terzo quarto, in difesa verso la fine abbiamo preso un po' di margine, ne è venuta fuori una partita che poi dopo abbiamo un po' controllato, però credo che nei primi 2 quarti abbiamo giocato a pallacanestro tutte e 2 le squadre, e credo che sia stato anche piacevole da vedere. Abbiamo avuto qualche bel spunto di gioco, di collaborazione tra i lunghi, però credo che oggi già nei primi 2 quarti aver utilizzato una rotazione a 11 giocatori è stato un merito della squadra, che abbiamo trovato concentrazione, abbiamo trovato attenzione nel scendere nel campo. Bene, dobbiamo proseguire così. La prossima partita dobbiamo considerarla sempre come una partita estremamente importante, in quanto, ripeto, noi siamo una squadra che deve crescere, per cui questo è l'unico sistema perché ci fa crescere in maniera più solida. A livello di gara sicuramente è stata una gara interessante per noi per i primi 2 quarti. Padova poi nel momento nostro di calo di tensione ha mostrato tutta quella che è la sua qualità, e quindi diciamo c'è stata un'accelerata. Sono stati bravi anche quando hanno cambiato, hanno ruotato gli uomini, a mantenere comunque alta l'intensità. Sappiamo che dobbiamo sporcarci le mani e i gomiti ancora più degli altri per ottenere qualche risultato. Nelle prime partite lo abbiamo fatto, nella sconfitta con Montebelluna non l'abbiamo fatto, e nemmeno oggi l'abbiamo fatto a tratti, perché su tante palle vaganti Padova è stata più rapida di noi, e si vede sicuramente che la categoria superiore è stata un'esperienza importante, quindi questo è quello che ha fatto sicuramente la differenza. A livello di gioco dell'Unione Basket Padova sicuramente diciamo che non la scoprivamo oggi, nel senso è una squadra di grande qualità, ben allenata, preparata, ma devo dire che dal mio punto di vista mi hanno impressionato anche quelli che sono le cosiddette seconde linee, passatemi il termine, che hanno comunque mantenuto, diciamo, alta, come dicevo prima, l'intensità di gioco di questa squadra, che meritatamente, a mio modo di vedere, è in testa alla classifica.